Eccoci qua, allora buongiorno. Stamattina volevo fare un appello a tutte quelle persone che si sentono furbi e che gironzano per strade, in macchina, a piedi, quindi si stanno un pochettino lasciando andare, fregandosene del problema virus. Quindi, secondo il vostro parere, io come tanti altri che siamo chiusi in casa saremmo i chiocchiò, i famosi ignoranti, giusto? Gli intelligenti siete voi. Però avete sottovalutato una cosa, non avete capito che il famoso coronavirus non sanno nemmeno gli scienziati da dove viene, se sta nell'aria o si mischia tra persone, non lo sanno ancora. Quindi puoi essere tu il prossimo infettato, tu cervellone che pensi, può mai capitare a me? Sì, può capitare a te, è chiaro? Il prossimo può essere tu l'infettato e non ti rendi conto, esci, fai le cose che hai sempre fatto, visto da me, strade piene qui nella mia zona, Santa Maria Vico, senza ombra di vigili né carabinieri che fermano, niente. Ma io sto in casa, mi riguardo, male a te che stai guardando ed esci a come va, male a te che può essere il prossimo infettato. Mi dispiace, ma è la realtà, perché non sanno se sta nell'aria o se lo mischiamo. Fino adesso ci hanno fatto credere che va mischiato, va tra di noi, se parliamo, se ci stringiamo la mano e così via. Adesso stanno cominciando a dire che probabilmente sta anche nell'aria. Allora, il prossimo infettato può essere tu. State a casa. In italiano, statevene a casa. Ci guadagnerete sicuramente. Ciao a tutti.